Stiamo parlando di tanto, stiamo parlando di caffè, di prodotti tipici locali, di saperi, di conoscenza, di educazione dal punto di vista del gusto. Tutto questo non può prescindere però poi dall'utilizzo di prodotti e di attrezzature, in questo caso per alimenti, senza i quali, oppure nel caso in cui si tratti di qualità non elevata, tante altre cose vengono purtroppo a cadere, la qualità del prodotto stesso. Certo, è importantissimo avere Un supporto. attrezzature che siano adeguate e funzionanti, che diano soprattutto al produttore un prodotto sempre di qualità e che nel tempo mantenga quelle caratteristiche sia per quanto riguarda il caffè che per quanto riguarda il gelato, per qualunque cosa insomma si faccia. La tecnologia credo che fortunatamente vada a vantaggio di tutta questa serie di necessità. Bisogna però avere Coniugare anche andare al passo coi tempi, quindi adattarsi al tipo di macchina, quindi seguire tutti i nuovi programmi e poi insomma viene da sé che se si ha la passione per qualunque cosa sia, insomma, si riesce a produrre un prodotto di qualità che poi l'obiettivo fondamentale è anche risparmiare, perché senza la tecnologia non si risparmia, non si può andare avanti con l'economia. per dirla con un luogo comune, chi si ferma è perduto. Eh sì, proprio così.